Sì, Milano è proprio bella, amico mio. E credimi che qualche volta c'è proprio bisogno di una tenace volontà per resistere alle sue seduzioni e restare al lavoro. Provasi davvero la febbre di fare. In mezzo a cotesta follabriosa, seducente, bella, che ti si aggira attorno, provi il bisogno di isolarti assai meglio di come se tu fossi in una solitaria campagna. E la solitudine ti è popolata da tutte le larve affascinanti che ti hanno sorriso per le vie e che sono diventate patrimonio della tua mente. Ecco queste bellissime parole su Milano, sono di Giovanni Verga, scrittore, drammaturgo e fotografo italiano, considerato il maggior esponente della corrente letteraria del verismo. Nasce a Vizzini, nell'area metropolitana di Catania, il 2 settembre del 1840 e muore a Catania il 27 gennaio del 1922. Se volete leggere qualcosa di verga, gli scritti tra i più noti sono per esempio Rosso Malpelo del 1878, I Malavoglia del 1881 e Mastro Don Gesualdo del 1889. Ciao a tutti e alla prossima!